Ciao, in questo video vedremo l'Eragon. L'Eragon è un ambiente di sviluppo locale, anche portatile, per sviluppare o gestire applicazioni web. È una valida alternativa a XAMPP, WAMP Server o altri ambienti simili. È un ambiente moderno, il core occupa solo 10 mega di spazio, mettiamolo in italiano, ci dicono che MySQL è a prova di crash, infatti ha all'interno dei backup automatizzati, moderno, potente. Qui ci sono dei commenti di chi l'ha usato, che puoi leggerli al sito laragon.org. Qui ad esempio un commento ci dice: ho provato quasi tutto su Windows, XAMPP, desktop server, local, eccetera, eccetera. Altri server eseguiti su VirtualBox, Vagrant, eccetera. Sceglierei l'Eragon rispetto a quelle opzioni ogni giorno. È più stabile, più veloce, ha più funzionalità, ha supporto migliore e altrettanto facile da configurare e utilizzare. Quanto costa? Andiamo a vederlo. Per un uso non commerciale, quindi senza licenza, è gratuito. Esce un pop-up a ogni avvio che possiamo chiudere, che ci chiede la licenza. Non sono compresi gli aggiornamenti automatici. Quindi se vogliamo aggiornare l'ambiente dobbiamo scaricare dal download il file e rifare l'installazione. Con $10 ci danno la licenza per un dispositivo e un anno di aggiornamenti automatici gratuiti. La licenza è perpetua a vita, c'è il supporto, si possono inoltre avere più istanze aperte dell'Eragon. Io ho acquistato questa licenza. Perché l'Eragon? Perché è velocissimo, leggero, gira in un ambiente isolato e portatile, perché dopo l'installazione possiamo copiare i file anche su un altro computer senza problemi. Gestisce i virtual host automatici senza che noi facciamo nulla, senza configurare i file di configurazione. Gestisce l'SSL automatico per i domini locali senza che il browser si lamenti, e poi tante altre cose che chi vuole può andare a leggersele. La documentazione completa per chi vuole andarla a vedere è qua. Adesso insieme a te farò l'installazione completa e lo proveremo assieme al programma del magazzino che ho creato, di cui ci ho fatto anche altri video. Ci chiede la lingua, io preferisco l'inglese, in modo che se devo andare a cercare sul manuale qualche termine o qualche screenshot lo vediamo nella lingua originale. Do l'ok, ci chiede la directory dove installarlo, meglio lasciare dove loro la consigliano. Next. Questa spunta per avviare l'Eragon all'avvio di Windows, io preferisco avviarlo in automatico. Questa spunta serve per creare in automatico i virtual host per ogni nostra applicazione, quindi per ogni nostra cartella di file del progetto web avremo anche il dominio, nel nostro caso magazzino.test. Andiamo avanti, metto in pausa il video. Una nota a proposito dell'installazione portatile: qui ci dice che l'installer è raccomandato perché lui si installa i componenti richiesti tipo Visual C++. Ha terminato, questa per me è la seconda installazione, quindi non mi fa riavviare il computer, ma la prima installazione mi ha richiesto il riavvio. Lancio il programma, questa è la sua interfaccia al primo avvio. Se clicco col destro ho il menu completo, stessa cosa ce l'ho qua in basso e lo stesso menu, quindi possiamo anche chiudere questo e usare questo in basso. I setting li troviamo qui in alto a destra, quindi se vogliamo l'avvio di l'Eragon all'avvio di Windows, se vogliamo che si avvia minimizzato, però ho visto che senza licenza rimane sempre aperto, e se vogliamo avviare in automatico questi servizi che possiamo definire qua, che poi andiamo a vedere. Document root, possiamo dargli un'altra document root se ce l'abbiamo, e data directory idem. Se dobbiamo creare il virtual host, quindi noi lo lasciamo così. Auto backup sono i backup automatici di MySQL, possiamo lasciarlo o meno selezionato. Auto update funziona solo se abbiamo la licenza. Questi sono i servizi. Questo è un servizio mail locale che adesso vado a togliere perché per l'uso del magazzino non ci serve. Questi sono altri programmi che se ci servono possiamo installare. Possiamo abilitare l'SSL cliccando qui. Per adesso io lo lascio senza SSL, magari lo vediamo successivamente. Quindi qui possiamo chiudere, provo a chiudere il programma e riavviarlo, così dovrebbe avviare in automatico questi due processi. Se vogliamo avviarli a mano basta fare così. La prima volta che lo facciamo Windows ci chiede l'accesso al firewall, dobbiamo dargli il consenso, sia Apache che MySQL hanno bisogno del consenso di avviarsi.
faccio exit e lo riavvio. Infatti si è avviato e avviato correttamente i due servizi. Ha preso già la mia licenza, anche se ho cancellato tutto. A quanto pare la licenza la va a scrivere nel registro, perché io ho cancellato completamente la directory e mi vede ancora la licenza, e la licenza probabilmente è legata proprio al PC. Quest'H qui avvia Notepad++ per editare i file VirtualHost. Per l'uso normale che dobbiamo farci noi del magazzino non ci serve andare a configurare cose strane. Per usare il nostro magazzino dobbiamo copiare nella cartella www i file della versione che ci interessa. Potremmo usare la ultima che c'è. Io adesso installo la 1.10 perché voglio farti vedere una cosa. Per andare nella pagina web basta che clicco qua e mi porta su localhost, perché ancora non è stato definito alcun virtual server. Qui ci sono le informazioni del sistema, il php info, questo è il file index.html. Il file index.html è all'interno dei c:/laragon www, possiamo o cancellare o editare, lo possiamo anche lasciare. I siti, per noi il magazzino è un sito, lo creiamo facendo una directory, nel nostro caso lo chiamiamo magazzino e ci copiamo dentro la versione 1.10, tutti i file, per far sì che lui crei in automatico i virtual host. Dobbiamo adesso riavviare l'Eragon in maniera che si avvia e vede in automatico la cartella. Se io faccio uno stop, faccio un exit e lo riavvio. Andiamo a vedere questi menu prima di andare a vedere il nostro sito. Web corrisponde a questo web qui, database corrisponde a questo database qui, terminal e root. In pratica questi 4 menu sono questi qua sotto. Andiamoli a vedere. Web abbiamo già visto. Database ci apre un programmino molto comodo, si chiama AD-SQL, serve per andare a editare il database SQL. Adesso ancora non c'è il nostro database del magazzino, dopo lo troveremo qui. Questo è un terminale e qui dove ci sono i file. Qui ci sono file di configurazione, www.magazzino, quello che ci interessa a noi. Se clicco qui ci dà questo errore perché non trova il file database PHP, perché quando noi andiamo a copiare tutti i file zip ci mette davanti example, quindi dobbiamo andare a rinominare il file e togliere example. Questo è fatto per non andare a sovrascrivere i file esistenti durante un aggiornamento. Questo qui, siccome è un'installazione nuova, dobbiamo decommentare l'estensione example. Andiamo a vedere in database, ci deve essere root, va bene, facciamo un aggiorna e qui parte la procedura, questa non l'ho mai fatta vedere nei video, per installare in automatico tutto il database. Per sicurezza ho creato un token onde evitare che parti questa procedura e poi ci vada a sovrascrivere tutto il nostro database. Bisogna andare a aprire questo file qui che troviamo dentro in config. Apriamo questo file che ho appena creato e dobbiamo copiare questo token e scriverlo qui. Fa la verifica del token, nome database, utente e password. È tutto già corretto. Importante che ci sia root perché altrimenti non ha i permessi di eseguire alcuni SQL. Salva e connetti, vai alla dashboard e praticamente il nostro magazzino è installato. Notiamo magazzino.test e non localhost, comunque funziona anche su localhost. Localhost ci va qui, ma se facciamo /magazzino ci crea il login perché i cookie del localhost adesso sono diversi da magazzino.test, però anche qui possiamo loggarci allo stesso modo senza problemi. Se adesso apro AD-SQL facendo apri, posso andare a vedere il nuovo database creato. Se andiamo in db version dati vediamo l'ultima versione installata che è la 1.10. Andremo adesso a installare la 1.12, la 1.11 non c'è perché è stata ritirata per un problema. Adesso siamo alla versione 1.10, andiamo anche su info 1.10. Prima di fare l'aggiornamento alla 1.12, una cosa importante, dobbiamo andare a editare il file database.php. Bisogna rimettere root come user perché deve fare delle modifiche a 2 tabelle e l'utente magazzino user non ha questi permessi. La passo qui, la togliamo e salviamo. A questo punto possiamo caricare il file di aggiornamento 1.12 e cliccare su carica e avvia aggiornamento. Esce questo errore o un errore simile oppure errore 500. Questo significa che manca
un'estensione di PHP. In pratica in l'Eragon non c'è l'estensione zip installata, però si fa semplicemente da qui extension, si aggiunge zip, lui riavvia in automatico Apache o Apache, facciamo un aggiorna, possiamo fare carica e avvia aggiornamento. File aggiornati con successo, quindi dalla 1.10 siamo passati alla 1.12, aggiorniamo il database, dobbiamo sempre verificare che tutto sia corretto. Se queste due tabelle non le crea, se qui c'è la X, significa che l'utente non è root e quindi non ha potuto fare le modifiche. Adesso siamo sulla versione 1.12, nella versione 1.12 ho aggiunto le note e questi link qui. Ok, quindi è tutto corretto. Vediamo adesso come usarlo in HTTPS in locale. Ritorniamo sull'Eragon, in setting, attiviamo l'SSL, ci chiede conferma, ci chiede un'altra conferma e poi anche il firewall potrebbe chiederci conferma. Apache è stato ricaricato. Per ricaricare manualmente Apache lo possiamo fare anche da qui. Qui c'è il lucchetto verde ad indicarci che l'SS è abilitato. Facendo clic disabilitiamo. Se faccio aggiorna qui non succede niente. Possiamo scrivere a mano davanti a HTTPS oppure su www.magazzino. Vedi la differenza? Qui c'è scritto non sicuro. E qui, se andiamo a vedere, c'è HTTPS, la connessione sicura con certificato valido. Il certificato è di l'Eragon, quindi possiamo far girare i domini in locale con l'HTTPS. Oltre a questo ci sono tantissime altre cose interessanti, si possono aggiungere altre versioni di PHP, altre versioni di MySQL, cliccando vengono scaricate da internet, PostgreSQL, tante altre cose, Node.js, Python. Possiamo creare dei profili, quindi dei profili magari con alcune versioni di Apache, MySQL e PHP e altri profili con altre versioni, in maniera che abbiamo ambienti diversi per ogni applicazione. Questo preference qui equivale a questo e quindi possiamo usarlo o per il nostro magazzino. Quindi abbiamo visto che questo programma molto performante, molto veloce e leggero, possiamo usarlo per il nostro programma di magazzino o se siamo in grado di fare lo sviluppo web possiamo usarlo in sostituzione di XAMPP, VAMP o altri programmi LAMP. Per questo video è tutto, se hai bisogno di altre info scrivile qui sotto nei commenti e noi ci vediamo e sentiamo al prossimo video. Ciao!